Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Undicesimo martedì di Sant'Antonio. Sant'Antonio, modello di amore alla Vergine Santissima. La prima radice dell'amore alla Madonna è l'amore a Dio. Chi ama il Dio deve pure amare tutto ciò che Dio ama. E il Signore ha prediletto Maria fra le sue creature. Sant'Antonio si distingue tra i più fervidi amanti della Vergine. Non cessò mai di pregarla e di predicarne le grandezze. L'amorosa fiamma gli si attaccò al cuore quando giovanetto fu messo in educazione all'ombra del santuario di Maria, che sorgeva vicino alla sua casa. Così, dice un suo biografo, disponeva il Dio che fin dalla prima infanzia il piccolo Fernando avesse per istitutrice Maria, la quale gli sarebbe stata sostegno, guida e sorriso nel vivere e nel morire. Fattosi poi apostolo famoso, il demonio, fremente per le sconfitte patite dalla sua predicazione, gli compare una notte, lo afferra per la gola e lo strinse così forte da soffocarlo. Il santo, avendo invocato dal fondo del cuore la valida protezione della Vergine, sua maestra dall'infanzia, una luce insolita, vivissima, inondò la sua cameretta e lo spirito delle tenebre confuso se ne fuggì via. Il frutto saporito dell'amore della Vergine Madre è il cielo. Chi l'ama davvero, filialmente, non andrà perduto in eterno, perché tra i mortali è fontana verace di speranza. Conviene però che sia un amore forte, fatto non solo di preghiere, ma di imitazione delle sue virtù, specialmente dell'umiltà, della purezza, della carità. O amabile Sant'Antonio, che glorificasti sempre il Signore e lo facesti glorificare dagli altri, per l'innocenza della vita, per la tua carità e Dio agli uomini e per la fama dei favori e dei miracoli senza numero di cui la bontà divina ti ha fatto dispensiere, stendi anche su di me la tua protezione. Quanti pensieri, desideri, affetti disordinati, seduzioni del mondo e del demonio tentano potentemente allontanarmi da Dio. E che diventerei senza Dio, se non un povero nella più squallida miseria, un cieco brancolante tra le ombre della morte eterna? Ma io voglio vivere con Dio, sempre unito a Lui, la mia ricchezza ed unico sommo bene. Per questo ti invoco, umile e fidente, fa, caro santo, che io sia santo nei pensieri, negli affetti e nelle opere, come lo fosti tu. Ottieni a me dal Signore una fede viva, il perdono di tutti i miei peccati e di amare senza misura Dio e il prossimo, per meritare di venire da questo esilio all'eterna pace del cielo. Così sia. Miracolo del Santo. Certo, frate Bernardino, nativo di Parma, per un male sopravvenutogli era diventato muto da 2 mesi. Ricordando i miracoli di Sant'Antonio, in lui ripose piena fiducia e si fece portare a Padova. Accostandosi devotamente alla tomba del santo, cominciò a muovere la lingua, tuttavia muto. Perseverando nella preghiera fervorosa insieme con altri frati, finalmente, alla presenza di numeroso popolo, riacquistò la favella. Fuori di sé dalla gioia, uscì in lode al taumaturgo e intonò l'antifona della Vergine Maria, Salve Regina, che cantò col popolo con grande devozione. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano,
rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Se cerchi i miracoli, la morte, l'errore, la calamità e il demonio sono messi in fuga, gli ammalati divengono sani, il mare si calma, le catene si spezzano, ritrovano le cose perdute i giovani e vecchi. S'allontanano i pericoli, scompaiono le necessità, lo attesti chi ha sperimentato la protezione del Santo di Padova. Il mare si calma, le catene si spezzano, ritrovano le cose perdute, i giovani e vecchi. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Il mare si calma, le catene si spezzano, ritrovano le cose perdute, i giovani e vecchi. Prega per noi, o Beato Antonio, perché siamo fatti degni delle promesse di Cristo. O Dio, la votiva commemorazione del Beato Antonio, confessore tuo, allieti la tua Chiesa affinché resti sempre munita di aiuti spirituali e meriti di godere gli eterni gaudi nel cielo. Per Cristo nostro Signore. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.